Introduce Accedere Credere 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 Noto Nota Noto Nota Noto Nota Noto Nota Curs Corso Curs Corso Curs Corso Curs Corso Manica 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 Cor Punto Scur Punto Scur Punto Scur Punto A Attività Attività Comerciale Attività Comerciale Attività Comerciale Cuk Sul Corso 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 Cuk Corso esame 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 sincer onesto sincer onesto sincer onesto sincer onesto introduce accedere introduce accedere crede credere crede credere noto nota noto nota corso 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 manica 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 scor punto scor punto affacer attività commerciale affacer attività commerciale cuptor forno cuptor forno esame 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 sincer onesto sincer onesto pesce pesce attraverso pesce attraverso pesce attraverso pesce attraverso conversazie chiacchierare conversazie chiacchierare conversazie chiacchierare conversazie chiacchierare ghi ci indovina ghi ci indovina ghi ci indovina tămi sar zanziara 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 de mai sus sopra de mai sus sopra de mai sus sopra de mai sus sopra human humano herman umane humano human Umano. Ripeta. Tribunale. Curte. Tribunale. Curte. Tribunale Curte Tribunale Adăuga Inserisci Adăuga Inserisci Adăuga Inserisci Adăuga Inserisci In spate Dietro a In spate Dietro a In spate Dietro a In spate Dietro a Peșter Attraverso Peșter Attraverso Conversație Chiacchierare Conversație Chiacchierare Ghi-ci Indovina Ghi-ci Indovina Țânzar Zanzara Țânzar Zanzara De mai sus Sopra De mai sus Sopra Uman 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 Repeta Ripetere Repeta Ripetere Curte Tribunale Curte Tribunale Adăuga Inserisci Inserisci Adăuga Inserisci In spate Dietro a In spate Dietro a Drago Caro Drago Caro Drago Caro Drago Caro Nebun Păță Nebun Păță Nebun Păță Nebun Păță Trăniț Măle Trăniț Măle Trăniț Măle Trăniț Măle Brusk Improvviso Brusk Improvviso Brusk Improvviso Brusk Improvviso Oficer Ufficiale Oficer Ufficiale Oficer Ufficiale Oficer Ufficiale A stabilit Impostato A stabilit Impostato A stabilit Impostato A stabilit Impostato Zmău Aquilone Zmău Aquilone Zmău Aquilone Zmău Aquilone Singuratic Solitario Singuratic Solitario Singuratic Solitario Singuratic Solitario Libertate La libertà Libertate La libertà Libertate La libertà Libertate La libertà Calduro Calore Calduro Calore Calduro Calore Calduro Calore Drago Caro Drago Caro Nebun Pazzo Nebun Pazzo Tranit Male Tranit Male Brusque Improvviso Brusque Improvviso Officer Ufficiale Officer Ufficiale Ha stabilit Impostato A stabilit Impostato Zmeu Aquelone Zmeu Aquelone Singuratic Solitario Singuratic Solitario Libertate La libertà Libertate La libertà Calduro Calore Calduro Calore Arunca Gettare Arunca Gettare Arunca Gettare Arunca Gettare Truc Trucco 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 Fluture Farfalla Fluture Farfalla Fluture Farfalla Fluture Farfalla Toazzo Conchiglia Toazzo Conchiglia Toazzo Conchiglia Toazzo Conchiglia Vaso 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 Torne Torre Torne Torre Torne Torre Torre Traversa Attraversare Traversa Attraversare Traversa Attraversare Traversa Attraversare Fin Trrescę Crecere il Fin Min Con Tanty con tanti lupto battaglia lupto battaglia lupto battaglia arunca gettare arunca gettare truc trucco trucco flutture farfalla cuaggio conchiglia cuaggio conchiglia cuaggio conchiglia attraversare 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 crescere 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 con con tanti con tanti con tanti lupto battaglia lupto battaglia taviuane aereo taviuane aereo taviuane aereo taviuane aereo armo pistola armo pistola armo pistola armo pistola proposizia condanna frase proposizia condanna frase condanna frase proposizia condanna frase vindica cura vindica cura vindica cura vindica cura ken gloria acci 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 orb, cieco, orb, cieco, orb, cieco, orb, cieco, umed, bagnato, umed, bagnato. bagnato, tu, giro, tu, giro, tu, giro, talarma, allarme, talarma, allarme, talarma, allarme. talarma, allarme, ponte, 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 ponte. tavioane, aereo, tavioane, aereo, armo, pistola, armo, pistola. proposizie, condanna, frase, proposizie, condanna, frase, vindecà, cura, vindecà, cura, accept, accettare, accept, accettare, orb, cieco, orb, cieco, umed, bagnato, umed, bagnato, tur, giro, tur, giro, tur, giro, talarma, allarme, talarma, allarme, ponte, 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 argint, argento, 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 argento. rocce, stonco, rocce, stonco, rocce, stonco, rocce. Grascialo, sbaglio, rosboi, guerra, rosboi, guerra. Guerra, drept, dritto, drept, dritto, drept, dritto. Prost, stupido, prost, stupido, prost, stupido. Prost, stupido. Pratica, pratica. Pratica, pratica. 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 Dezvolta. Zvilupare. Dezvolta. Zvilupare. Dezvolta. Zvilupare. Dezvolta. Zvilupare. In viață. Vivo. In viață. Vivo. In viață. Vivo. In viață. Vivo. Argint. Argento. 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 giornal, diario, giornal, diario, stonco, rocce, stonco, rocce, grescialo, sbaglio, grescialo, sbaglio, rosboi, guerra, dritto, prost, stupido, prost, stupido, pratica, pratica, dezvolta, sviluppare, dezvolta, sviluppare, în viață, vivo, în viață, vivo, urmă, seguire, urmă, seguire, urmă, seguire, d'accordo, essere d'accordo, d'accordo, essere d'accordo, d'accordo, essere d'accordo, d'accordo, Călătorie Viaggio Călătorie Viaggio Întoarcere Ritorno Întoarcere Ritorno Întoarcere Ritorno Întoarcere Ritorno Dubla Doppio Dubla Doppio Dubla Doppio Dubla Doppio Guard Recinto Guard Recinto Guard Recinto Guard Recinto Desen animat Cartone animato Desen animat Cartone animato Desen animat Cartone animato Desen animat Cartone animato Mare Grande Mare Grande Mare Grande Mare Grande luna lana luna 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 rullo rotolo rullo rotolo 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 Urma Seguire Urma Seguire D'accordo Essere d'accordo D'accordo Essere d'accordo Clotorie Viaggio Clotorie Viaggio Intoarcere Ritorno Intoarcere Ritorno Dubla Doppio Dubla Doppio Guard Recinto Guard Recinto Desen animat Cartone animato Desen animat Cartone animato Mare Grande Mare Grande Luna Lana Luna Lana Rulou Rotolo Rulou Rotolo Rilassare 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 Stomago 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 Abbastanza De stule abbastanza déjà già déjà già déjà già déjà già solbottic selvaggio solbottic selvaggio solbottic selvaggio solbottic selvaggio luminare candela luminare candela luminare candela luminare candela elementare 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 pu partout obiettivo puarto obiettivo puarto obiettivo MENTE RILASSARE FIER STOMACO DESTOLE ABBASTANZA DESTOLE ABBASTANZA DEGIA GIA DEGIA GIA SOLBATIC SELVAGGIO SOLBATIC SELVAGGIO LUMUNARE CANDELA LUMUNARE CANDELA ELEMENTAR ELEMENTARE ELEMENTAR ELEMENTARE PUARTO OBJETTIVO PUARTO OBJETTIVO MENTE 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 MAZORE PISELLO MAZORE PISELLO MASORE PISELLO MASORE PISELLO CUVOCETARE A VOCE ALTA CUVOCETARE A VOCE ALTA CUVOCETARE A VOCE ALTA CUVOCETARE A VOCE ALTA CLINICO CLINICA CLINICO CLINICA CLINICO CLINICA CLINICO CLINICA NAVIGA Naviga Loc de munca Lavoro Sfondo Amicizia Amicizia Clar Chiaro Campo Fragola Masore Pisello Masore Pisello Cuvoce tare A voce alta Cuvoce tare A voce alta Clinico Clinica Clinica Naviga Vela Naviga Vela Loc de munca Lavoro Loc de munca Lavoro Fondal Sfondo Fondal Sfondo Prietanie Amicizia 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 Clar Chiaro Camp Camp Campo Campo Capciuna Fragola Capciuna Fragola Me Intelligenta Intelligente Distulde Abbastanza Distulde Abbastanza Distulde Abbastanza Distulde Abbastanza Templar Falegname Tumblar Falegname Tumblar Falegname Tumblar Falegname Bonatuare Caccia Bonatuare Caccia Bonatuare Caccia Bonatuare caccia allievo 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 cadere brusca far cadere cadere brusca, far cadere, cadere brusca, far cadere, cadere brusca, far cadere, �自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分自分 politicos, gentile, inainte, avanti, inainte, avanti, inainte, avanti, adolescente, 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 intelligente, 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 Destulde Abbastanza Destulde Abbastanza Templar Falegname Templar Falegname Bonatuare Caccia Bonatuare Caccia Elef Allievo Elef Allievo Cadere brusca Far cadere Cadere brusca Far cadere Ningiuno Menzogna Ningiuno Menzogna Politicos Gentile Politicos Gentile Inainte Avanti Inainte Avanti Adolescent Adolescente Adolescent Adolescente Inactivo Inattivo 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 Mestica Masticare Mestica Masticare Mestica masticare insecto insetto insecto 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 mondrie orgoglio mondrie orgoglio mondrie Orgoglio. Mândrie. Orgoglio. Materie. Importa. Materie. Importa. Materie. Importa. Materie. Importa. Hoz. Ladro. Hoz. Ladro. Hoz. Ladro. Hoz. Ladro. Pierde. Perdere. Pierde. Perdere. Pierde. Perdere. Pierde. Perdere. Invitazie. Invito. Invito. Invitazie. Invito. Invitazie. Invito. Surprende. Sorpresa. Sorprende. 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 Obosit. Stanco. Obosit. Stanco. Obosit. Stanco. Obosit. Stanco. Inattivo. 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 Mestica. Masticare. Mestica. Masticare. Insecto. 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 Inseto. Mândrie. Orgoglio. Mândrie. Orgoglio. Materie. Importa. Materie. Importa. Hoz. Ladro. Hoz. Ladro. Pierdere. Pierdere. Perdere. Invitazie. Invito. Invitazie. Invito. Sorprinde. Sorpresa. Sorprinde. Sorpresa. Obosit. Stanco. Obosit. Stanco. Gest. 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 Mal. Riva. Mal. Riva. Mal. Riva. Riva. Ac. Ago. Ac. Ac. Ago. Ac. Ago. Ciudat. Strano. Ciudat. Strano. Ciudat. Strano. Ciudat. Strano. Mult. Lotto. Mult. Lotto. Mult. Lotto. Tempio. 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 Cioc. Battere. Cioc. Battere. Cioc. Battere. Cioc. Battere Diapositiva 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 Nepot Nipote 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 Bukurie Gjoja Gesto Gest Gesto Mal Riva Mal Riva Ago Ago Ciudat Strano Ciudat Strano Mult Lotto Mult Lotto Tempio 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 Cioc Battere Cioc Battere Diapositiva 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 Nepot Nipote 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 Bukurie bucurie gioia bucurie gioia bucato pezzo bucato pezzo bucato pezzo bucato pezzo aderà aderire aderà aderire aderà aderire aderà aderire ampromutà prestare ampromutà prestare ampromutà prestare ampromutà prestare Lanz. Catena. Lanz. Catena. Lanz. Catena. Lanz. Catena. Capo. Printre. Tra. Printre. Tra. Printre. Tra. Printre. Tra. Printre. Tra. Nimeni. Nessuno. Nimeni. Nessuno. Nimeni. Nessuno. Nimeni. Nessuno. Media. Inmedia. Media. Sapon. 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 Sapon zona la zona zona la zona bucato pezzo bucato pezzo aderà aderire aderà aderire ampromuta prestare ampromuta prestare lanz catena lanz catena chef capo chef capo printre tra printre tra nimen nessuno nimen nessuno in media media in media media sapone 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 zona la zona zona la zona strolucire splendere strolucire splendere strolucire splendere strolucire splendere significare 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 dispessore creier cervello creier cervello creier cervello creier cervello ciare giornale ciare giornale ciare giornale ciare giornale ciare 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 achi clandestina Tosse Ci processo Nebbia Ci processo Nebbia Ci processo Nebbia Ci processo Nebbia Monte Montanha Monte Montagna Monte montagna monte montagna sunge sangue sunge sangue sunge sangue sunge sangue strolucire splendere strolucire splendere insemna significare insemna significare gross dispessore gross dispessore creier cervello creier cervello ziar giornale ziar giornale lovit colpire lovit colpire tosse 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 ciazzo nebbia ciazzo nebbia monte montagna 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 songe sangue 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 secol secolo secol Secolo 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 Putere Energia Putere Energia Putere Energia Putere Energia Înger Angello Înger Angelo Înger Angelo Înger Angelo Poi Polo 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 Polo. Voce. Voce. Flecia. Monedo. Moneta. Monedo. Moneta. Monedo Moneta Vitor Futuro Vitor Futuro Vitor Futuro Vitor Futuro Dorit Desiderio Dorit Desiderio Dorit Desiderio Dorit Desiderio Sala Palestra Sala Palestra Sala Palestra Sala Palestra Falso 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 Secol Secolo Secol Secolo Putere Energia Putere Energia Anger Angelo Angelo Pol Polo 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 Voce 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 Monedo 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 Moneda Vitor Vitor Futuro Vitor Futuro Dori, desiderio, dori, desiderio, sala, palestra, sala, palestra, falso, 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 eccellente, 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 eccellente. Esempio Aurca Scalata Emenes Enorme De alto Collina Da alto Collina Da alto Collina Esaminare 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 plictisitor noioso arco arco latra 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 vecchi antico vecchi antico vecchi antico vecchi antico eccellente excelente eccellente excelente esempio Esempio Aurca Scalata Scalata Imenes Enorme Imenes Enorme Dall Collina Dall Collina Examina Esaminare Examina Esaminare Plictisitor Noioso Plictisitor Noioso Arco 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 Latra Abbaiare Latra Abaiare Vechi Antico Vechi Antico Judecator Giudice Judecator Giudice Judecator Giudice Judecator Giudice A Inchiso Inchisoare trigione Inchisoare Trigione Inchisoare Trigione Mai ales Particolarmente maiales particolarmente maiales particolarmente maiales particolarmente probo campione probo campione probo campione inferno cipolla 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 niciunul nessuna niciunul nessuna niciunul nessuna niciunul cipolla gioventù temperatura temperatura struttura struttura judecator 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 maiales particolarmente maiales particolarmente probo campione probo campione judecator inferno judecator inferno ciappo cipolla ciappo cipolla niciunul nessuna niciunul nessuna tineret gioventù tineret gioventù temperatura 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 estructura structura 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 campagna campagna onorezime altezza onorezime altezza samunso seme portofel portafoglio onorezime bollire moelle morbido moelle morbido soffrire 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 recupera recuperare recupera recuperare educare educa educare educa educare campagna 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 onorezime altezza onorezime altezza samunso seme portofel portafoglio portofel portafoglio anumite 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 certo a fierbe bollire a fierbe bollire moelle moelle morbido moelle morbido sofferi soffrire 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 recupera recuperare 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 educa educare educa educare decand da decand da decand da decand da foro senza foro senza foro senza foro senza attac attacco termen termine termen termine termen termine termen termine unione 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 nunto nozzi nunto nozzi nunto Nozze Nozze Vedere Vista Vedere Vista Vedere Vista Vedere Vista Sub Sotto Sub Sotto Sub Sotto Sub Sotto Panacand Finoa Panacand Finoa Panacand Finoa Panacand Finoa Cu Con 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 Decand Da Decand Da Da Foro Senza Foro Senza Attac Attac Attacco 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 Termine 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 Unione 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 Sotto. Panacand. Fino a. Panacand. Fino a. Cu. Con. Cu. Con. Universitate. Università. Universitate. Università. Universitate. Università. Universitate. Università. Prospot. Fresco. Prospot. Fresco. Prospot. Fresco. Prospot. Fresco. Lipso. Mancanza. Lipso. Mancanza. Lipso. Mancanza. Lipso. Mancanza. Ordonat. Ordinato. Ordonat. Ordinato. Ordonat. Ordinato. Ordonat. eroe repara fissare repara fissare repara fissare ashteptar aspetarsi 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 medio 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 conveniente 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 Undoialo Dubio Undoialo Dubio Undoialo Dubio Undoialo Dubio Universitate Università Universitate Università Proaspot Fresco Lipso Mancanza Lipso Mancanza Ordonat Ordinato Ordonat Ordinato Ero Eroe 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 Repara Fissare Repara Fissare Ashtepta Aspettarsi Ashtepta Aspettarsi Mediu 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 Conveniente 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 Indoialo Dubio Indoialo Dubio Paezo Guardia Paezo Guardia Paezo Guardia Paezo Guardia Datura Dovere Datura Dovere Datura Dovere Datura Dovere Locanda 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 Memoria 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 salarium stipendio salarium stipendio diccionario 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 greu difficile greu difficile greu difficile greu difficile greutate peso greutate peso greutate peso greutate peso valle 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 vale, valle, astfelde, come, astfelde, come, astfelde, come, paeso, guardia, paeso, guardia, datora, dovere, datora, dovere, chan, locanda, chan, locanda, memoria, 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 salario, stipendio, salario, stipendio, diczionar, diczionario, diczionar, diczionario, greu, difficile, greu, difficile, greutate, peso, greutate, peso, vale, valle, valle, astfelde, come, astfelde, come, crescere, salire, crescere, salire, crescere, salire, pescaro largo, molto diffuso, pescaro largo, molto diffuso, pescaro largo, molto diffuso, pescaro largo, molto diffuso, informa, far sapere, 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 immagine curioso arde frico asemănător simile asemănător simile asemănător simile asemănător ascultă obbedire creștere salire creștere salire pescaro largo molto diffuso pescaro largo molto diffuso informă far sapere informă far sapere immagine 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 curioso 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 arde bruciare arde bruciare frico paura frico paura asemănător simile asemănător simile instare capace ascultă obbedire ascultă obbedire mirare meravigliarsi mirare meravigliarsi mirare meravigliarsi pădure foresta pădure pădure foresta pădure foresta departament dipartimento departament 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 departamento departamento nepoate nipote nepoate nipote nepoate nipote nepoate a pregati Preparare. Appregati. Preparare. Appregati. Preparare. Appregati. Preparare. Interesse. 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 real effettivo real effettivo real effettivo real effettivo rivista fisico borcan vaso mirare meravigliarsi meravigliarsi pădure foresta pădure foresta departament departamento departament departamento nepoată nipote nepoată nipote apregati preparare apregati preparare interese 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 real effettivo real effettivo rivisto rivista rivisto rivista fizic fizico fizic fizico borcan vaso borcan vaso in altă parte altrove chiar hanke chiar hanke chiar hanke chiar hanke sord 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 dottor. Ansioso. Confortabile. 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 Fabrico. Fabrica. Premio. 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 Forma. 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 Perciò Difusione In altra parte Altrove Chiar Hanche Hanche Sord Sordo Nerobdator Ansioso Nerobdator Ansioso Confortabile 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 Fabrico Fabrica Fabrico Fabrica Premio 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 Forma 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 Prin urmare Perciò Prin urmare Perciò Răspândire Difusione Răspândire Difusione Un cop Ancora Un cop Ancora Un cop Ancora Un cop Ancora Femmina Femmina Blano Pelliccia Blano Pelliccia Blano Pelliccia Pelliccia Milion Milione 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 Cel mai bun migliore migliore castello castello attivo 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 fusione topi fusione topi fusione topi fusione minuscule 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 tema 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 unico ancora unico ancora femmina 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 blano pelliccia blano pelliccia milion milione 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 cel mai bun migliore cel mai bun migliore castel castell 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 attivo topi fusione topi fusione minuscule minuscolo minuscolo su tema su tema colectare raccogliere colectare raccogliere colectare raccogliere colectare raccogliere avventura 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 pink boh pink poh pink poh pink poh suflare respiro suflare respiro suflare respiro cuasto costa cuasto costa cuasto costa cuasto costa legge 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 due volte noroi fango noroi fango noroi fango noroi fango corso gara corso gara corso gara corso gara cimara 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 avventura pink po pink po suflare respiro suflare respiro cuasto costa cuasto costa legge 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 dedori due volte dedori due volte noroi fango noroi fango curso gara gara possibile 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 martie marzo martie marzo martie marzo schino rotaia schino rotaia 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 toccere silenzio toccere silenzio toccere silenzio toccere silenzio evita evitare evita evitare evita evitare evita osso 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 pericol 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 Piegare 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 Concorso Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Benedire Binecuvânta Benedire Martie Marzo Martie Marzo Sino Rotaia Sino Rotaia Tăcere Silențiu Tăcere Silențio Evita Evitare Evita Evitare Os Osso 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 Pericol Pericolo Pericol Pericolo Pia Piegare Pia Piegare Concurs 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 Realiza Rendersi conto Realiza Rendersi conto Binecuvânta Benedire Binecuvânta Benedire Timid Timido Timid Timido Timid Timido Timid Timido Motiv Ragionare Motiv Ragionare Motiv Ragionare Motiv Ragionare Tecnologie Tecnologia Castron Ciotola Castron Ciotola Castron Ciotola Castron Ciotola Castron Ciotola Varchat Vario Varchat Vario Varchat Varchat Vario Piele Pelle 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 Piele Pelle Pelle Improchietta Arvolgere Improchietta Arvolgere Improchietta Arvolgere Improchietta Arvolgere Unde va? Da qualche parte. A sublinia. Evidenziare. A sublinia. Evidenziare. A sublinia. Evidenziare. A sublinia. Evidenziare. Varzo. Cavolo. Varzo. Cavolo. Varzo. Varzo. Cavolo. Timid. Timido. Timid. Timido. Motiv. Ragionare. Motiv. Ragionare. Tecnologia. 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 Castron. Ciotola. Castron. Ciotola. Varjat. Vario. Varjat. Vario. Piele. Pelle. Piele. Pelle. Impochietà. Avvolgere. Avvolgere. Inpochietà. Avvolgere. Unde va. Da qualche parte. Unde va. Da qualche parte. A sublinia. Evidenziare. A sublinia. Evidenziare. Varzo. Cavolo. Varzo. Cavolo. In scheme. Anziché. In scheme. Anziché. In scheme. Anziché. Anziché. Liber. Sciolto. Liber. Sciolto. Liber. Sciolto. Liber. Sciolto. Bruosca testuasa. Tartaruga. Bruosca testuasa. Tartaruga. Bruosca testuasa. Bruosca testuasa. Tartaruga. Annunzà. annunciare relazioe relazioe capitol Capitolo Zurdezi Alba Zurdezi Alba Zurdezi Alba Zurdezi Alba Coraggioso Continua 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 Perdonare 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 In Schim Anziché In Schim Anziché Liber Sciolto Liber Sciolto Bruasca testuasa Tartaruga Bruasca testuasa Tartaruga Annunza Annunciare Annunciare Annunza Annunciare Relazie Relazione Relazie Relazione Capitol Capitolo Capitol Capitolo Zordesia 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 perdonare pregare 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 opzione raggiungere opzione raggiungere raggiungere sarcină compito sarcină compito sarcină compito sarcină compito scădea diminuire scădea diminuire scădea diminuire scădea diminuire domeniu scopo domeniu scopo domeniu scopo domeniu scopo regulat regolare regulat regolare regulat regolare regulat regolare adevărat vero adevărat vero adevărat vero adevărat vero cu greu quasi cu greu quasi cu greu quasi cu greu quasi sol suolo sol suolo sol suolo suolo colegiu universită colegiu universită colegiu universită colegiu universită trugă pregare trugă pregare obține ragiungere obține ragiungere sarcină compito sarcină compito scădea diminuire scădea diminuire domeniu scopo domeniu scopo regulat regolare regulat regolare adevărat vero adevărat vero cu greu quasi cu greu quasi sol suolo sol suolo colegiu universită colegiu universită chance opportunită chance opportunită chance opportunită chance opportunită wallo pentola wallo pentola wallo pentola wallo pentola regin squalo requin squalo requin squalo requin squalo intimpce mentre intimpce mentre intimpce mentre intimpce mentre aridica aumentare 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 aridica aumentare aridica aumentare un entro un entro un entro un entro un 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 solito kado bici solito kado bici solito ambalai pacco ambalai pacco ambalai pacco ambalai pacco celula chanula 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 whole Hawk Sala Hall. Sala. Hall. Sala. Chance. Opportunità. Chance. Opportunità. Wallow. Pentola. Wallow. Pentola. Rechin. Squalo. Rechin. Squalo. In timp c'è. Mentre. In timp c'è. Mentre. Aridica. Aumentare. Aridica. Aumentare. In. Entro. In. Entro. Cade obicei. Solito. Cade obicei. Solito. Amballage. Pacco. Amballage. Pacco. Cellula. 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 Hall. Sala. Hall. Sala. Frontiero. Confine. Frontiero. Confine. Frontiero. Confine. Frontiero. Confine. Qu'excepteria. Trane. Qu'excepteria. Trane. Qu'excepteria. Trane. Qu'excepteria. Trane. trezi svegliare trezi svegliare trezi svegliare trezi svegliare bogatia ricchezza bogatia ricchezza bogatia ricchezza tendere necessario necessario infatti limbo linguaggio limbo linguaggio limbo linguaggio limbo linguaggio e ford sforzo e ford sforzo e ford sforzo e ford sforzo proteggia proteggere proteggia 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 proteggere proteggia proteggere frontiera confine confine frontiera confine qu'exceptia trane qu'exceptia trane trezi svegliere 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 bogatia ricchezza bogatia ricchezza tind tendere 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 linguaggio linguaggio e ford sforzo e ford sforzo proteggia proteggere proteggia proteggere a functona operare a functona operare a functona a functona operare a se presenta fregventa assistere a se presenta fregventa assistere a se presenta fregventa assistere A se presenta, frequenta assistere. Personalizzat. Costume. Personalizzat. Costume. Personalizzat. Costume. Personalizzat. Costume. Tratta. Trattare. Tratta. Trattare. Tratta. Trattare. Tratta. Trattare. Marco. Marca. Marco. Marca. Marco. Marca. Furtuno. Tempesta. Furtuno. Tempesta. Furtuno. Tempesta. Furtuno. Tempesta. Legume si fructe. Produrre. Legume si fructe. Produrre. Legume si fructe. Produrre. Rudo. Parente. Rudo. Parente. Rudo. Parente. Cadru. Telaio. Cadru. Telaio. Cadru. Telaio. Gunoi. Gunoi. Spezzatura. Gunoi. Spezzatura. Gunoi. Spezzatura. Gunoi. A funzionare? A se presentare, frequentare assistere. Personalizzare. Costume. Trattare. Trattare. Marco. Marca. Marco. Marca. Fortuno. Tempesta. Fortuno. Tempesta. Legume si fructe. Produrre. Legume si fructe. Produrre. Rudo. Parente. Rudo. Parente. Cadro. Telaio. Cadro. Telaio. Gunoi. Spezzatura. Gunoi. Spezzatura. Rang. Rango. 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 Sărbători. Celebrare. Sărbători. Celebrare. Sărbători. Celebrare. Climat, clima. Lauda, lode. Comunica, comunicare. Comunica, comunicare. Deprimat, depresso. Deprimat, depresso. Treza, sveglio. Treza, sveglio. Treza, sveglio. Treza, sveglio. Filo. Fir, filo. Fir, filo. Entrare, ingresso. Intrare, ingresso. Intrare, ingresso. Intrare, ingresso. Gazdo. Ospite. Gazdo. Ospite. Gazdo. Ospite. Gazdo. Rango. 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 Sărbători. Celebrare. Sărbători. Celebrare. Climat. Clima. Climat. Clima. Lauda. Lode. Lauda. Lode. Comunica. Comunicare. Comunica. Comunicare. Deprimat. Depresso. Deprimat. Depresso. Treza. Sveglio. Treza. Sveglio. Fir. Filo. Fir. Filo. Intrare. Ingresso. Intrare. Ingresso. Gasdo. Ospite. Gasdo. Ospite. Traseu. Itinerario. Traseu. Itinerario. Traseu. Itinerario. Traseu. Itinerario. Model. Modello. Model. Modello. Model. Modello. Model. Modello. GUROIZO SCOP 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 NEPOLITIKOS MALEDUCATO NEPOLITIKOS MALEDUCATO NEPOLITIKOS MALEDUCATO NEPOLITIKOS MALEDUCATO PICANT SPEZIATO PICANT SPEZIATO PICANT SPEZIATO PAC CAPAC COPERCHIO CAPAC COPERCHIO CAPAC COPERCHIO DESAMOGIT DELUSO DESAMOGIT DELUSO DESAMOGIT DELUSO CARITA' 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 Carità Explica Spiegare Explica Spiegare Explica Spiegare Explica Spiegare Traseo Itinerario Traseo Itinerario Modell Modello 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 Gruoso Orrore Gruoso Orrore Scopo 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 Ne politicos Maleducato Ne politicos Maleducato Picante Speziato Picante Speziato Capac Coperchio Capac Coperchio Desamogit Deluso Desamogit Deluso Caritate Carità Caritate Carità Explica Spiegare Explica Spiegare Desbate Discussione Desbate Discussione Desbate Discussione Desbate Discussione Impressiona Impressionare Impressiona Impressionare Impressiona Impressionare Impressionare RISULTATO RISULTATO SUFFLET HANIMA SUFFLET HANIMA SUFFLET HANIMA SUFFLET HANIMA FIXO ALLACCIARE FIXO ALLACCIARE FIXO ALLACCIARE FIXO ALLACCIARE INTREG TOTALE INTREG TOTALE INTREG TOTALE INTREG TOTALE FORNIZA FORNIA FORNIRE FORNIA FORNIESA FORNIRE FORNISEA FORNIRE FORNIZA Riparazione. Reparazione. Piegare. Discussione. Impressionare. Multiplicare. Risultato. Sufleto. Anima. Sufleto. Anima. Fixa. Alacciare. Fixa. Alacciare. Intreg. Totale. Intreg. Totale. Furniza. Fornire. Forniza. Fornire. Reparazione. Riparazione. Reparazione. Reparazione. Riparazione. Induire. Piegare. Induire. Piegare. Comunitate. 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 Comunità. Comunitate. Comunità. Comunità. Comunitate. Appartament. Piatto Appartament Appartine Appartenere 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 Invaluare de Di valore Invaluare de Di valore Invaluare de Di valore Invaluare de Di valore Crea Creare Crea Creare Crea Creare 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 elimina, rimuovere, elimina, rimuovere, elimina, rimuovere, elimina, rimuovere. anche se completare completare sembrare confuso confunda confuso confunda confuso confunda confuso comunitate comunità comunitate comunità apartament piatto appartament piatto appartine appartenere appartine appartenere invaluare di valore invaluare di valore creare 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 elimina rimuovere elimina rimuovere desci anche se desci anche se complet completare complet completare pera sembrare pera sembrare confunda confuso confunda confuso nomi nominare nomi nominare nomi nominare nomi nominare intorsiere ritardo intorsiere ritardo intorsiere ritardo intorsiere ritardo Prezzo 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 Ingruppa Esepelire Ingruppa Esepelire Ingruppa Esepelire ingropare, seppellire, esperienza, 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 uno fino uno fino uno fino uno fino plunge lamentarsi plunge lamentarsi plunge lamentarsi plunge lamentarsi privinzo considerare privinzo considerare privinzo considerare privinzo considerare bezzigashele bacchette bezzigashele bacchette express esprimere express esprimere express esprimere express esprimere express esprimere nomi nominare nomi nominare intarziere ritardo intarziere ritardo pret pretso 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 ingropa sepelire ingropa sepelire sepelire vezzare el Hanh Experienzo. Esperienza. Punto. Fino. Punto. Fino. Plunge. Lamentarsi. Plunge. Lamentarsi. Privinzo. Considerare. Privinzo. Considerare. Bezzigascele. Bacchette. Bezzigascele. Bacchette. Express. Esprimere. Express. Esprimere. Compania. Azienda. Compania. Azienda. Compania. Azienda. Compania. Azienda. Coutuateca. Sebbene. Coutuateca. Sebbene. Coutuateca. Sebbene. Coutuateca. Rață. Vota. Împrunut. Prestito. Împrunut. Prestito. Împrunut. Prestito. Împrunut. Prestito. Perna. Cuscino. Perna. Cuscino. Perna. Cuscino. Perna. valutar scambio admite ammettere admite ammettere admite ammettere Curgere Fluso Curgere Fluso Curgere Fluso Curgere Fluso Mai degraba Piutasto Mai degraba Piutasto Mai degraba Piutasto mai degraba, piuttosto, comuaro, tesoro, comuaro, tesoro, comuaro, tesoro, comuaro, tesoro, companie, azienda, cu toate ca, sebene, rață, vota, rață, vota, împrunut, prestito, perna, cușino, perna, cușino, schimb valutar, scambio, schimb valutar, scambio, admite, ammettere, admite, ammettere, curgere, flusso, curgere, flusso, mai degraba, piuttosto, mai degraba, piuttosto, comuaro, tesoro, comuaro, tesoro, funzionar, impiegato, funzionar, impiegato, funzionar, impiegato, affacere, affare, affare, affacere, affare, affare, acțiune, condividere, acțiune, condividere, acțiune, condividere, acțiune, condividere, concura, competere, concura, competere, concura, competere, concura, competere, concura, competere, concura, ingannare, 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 concura, servire, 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 servire Servire, servire, donna, danno, donna, danno, donna, danno, donna, danno, diffusare, trasmissione, diffusare, trasmissione, diffusare, trasmissione, diffusare, trasmissione, a esecutare, eseguire, a esecutare, eseguire, a esecutare, eseguire, senso, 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 funzionar, impiegato, funzionar, impiegato, afacere, afare, afacere, afare, acțiune, condividere, acțiune, condividere, concura, competere, concura, competere, înșela, ingannare, înșela, ingannare, servire, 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 dăuna, danno, dăuna, danno, diffusare, diffusare, trasmissione, diffusare, trasmissione, a esecutare, eseguire, a esecutare, eseguire, sens, senso, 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 pariu, scommessa, pariu, scommessa, pariu, scommessa, pariu, scommessa, pariu, scommessa, si vergogna, ruginat, si vergogna, ruginat, si vergogna, ruginat, si vergogna. Complicat, complicato, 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 complicato. Marco, marchio, marco, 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 marco. Marchio Deliberato Egal Pari Excitat Eccitato Pillula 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 Incorcò Carica Incorcò Carica Incorcò Carica Incorcò Carica Lord Signore Lord Signore Lord Signore Lord Signore Pariù Scommessa Pariù Scommessa Ruginato Si vergogna Ruginato Si vergogna Complicato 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 Marco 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 Deliberato Egal Pari Egal Pari Excitat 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 Pillola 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 Incarca Carica Incarca Carica Lord Signore Lord Signore Conversazione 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 conversazie, conversazione, soldat, soldato, soldat, soldat, soldato, soldat, soldato, spazio, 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 musca, mordere, musca, mordere. mordere alua legatura contatto alua legatura contatto alua legatura contatto alua legatura contatto fue sfoglio fue sfoglio fue sfoglio FUE Foglio PRESSA STAMPA PRESSA STAMPA PRESSA STAMPA PRESSA STAMPA LARG AMPUPIO LARG AMPUPIO LARG AMPUPIO LARG AMPUPIO AREUSI AVERE SUCCESSO AREUSI AVERE SUCCESSO AREUSI AVERE SUCCESSO AREUSI AVERE SUCCESSO PRIN ATTRAVERSO PRIN ATTRAVERSO PRIN ATTRAVERSO PRIN ATTRAVERSO CONVERSAZIE CONVERSAZIONE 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 SOLDAT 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 CONTATTO SPAZIO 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 MUSCA MUSCA MORDERE MUSCA MORDERE ALUALEGATURA CONTATTO ALUALEGATURA CONTATTO FUE FOGLIO FUE FOGLIO PRESSA STAMPA PRESSA STAMPA LARG AMPU LARG AMPU AREUSI AVERE SUCCESSO AREUSI AVERE SUCCESSO PRIN ATTRAVERSO PRIN ATTRAVERSO CAPITANO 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 FURÀ RUBARE FURÀ RUBARE FURÀ RUBARE FURÀ RUBARE ARIPO AALA ARIPO AALA ARIPO AALA FARMEC FASHINO FARMEC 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 armato esercito armato esercito tuomet tuono tuomet tuono tuonet tuono tu no tuonet Tuono Harnic Diligente Harnic Diligente Harnic Diligente Harnic Diligente Dacă nu Salvocchi Dacă nu Salvocchi Dacă nu Salvocchi Dacă nu Salvocchi Descopere Scoprire Descopere Descopere Scoprire Descopere Scoprire Promisiune Promettere Promisiune Promettere Promisiune Promettere Promisiune Promettere Capitano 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 Furà Rubare Furà Rubare Aripo Ala Aripo Ala Farmec Fascino Farmac Fascino Armato Esercito Armato Esercito Tunet Tuono Tunet Tuono Harnic Diligente Harnic Diligente Dacă nu Salvocchi Dacă nu Salvocchi Descopere Scoprire Descopere Scoprire Promisiune Promettere Promisiune Promettere Gigant Gigante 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 Gigant Gigante Gigant Gigante Leneș Figro Leneș Figro Leneș Figro Leneș Figro Agitat Agitat Nervoso Agitat Nervoso Agitat Nervoso Malinizi Folla Mole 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 Gent folla immobili a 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 malattia, buolo, malattia, buolo, malattia, buolo, malattia, qui, nido, qui, nido, qui, nido. Revisione. Può, forse, può, forse, può, forse, può. forse insulo isola insulo isola insulo isola insulo isola gigante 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 l'ennes pigro l'ennes pigro agitat nervoso agitat nervoso mulțimea folla mulțimea folla mobila mobilia mobila bualo malattia bualo malattia quib nido quib nido po revisui revisione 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 poate forse poate forse insulo isola insulo isola absolvent diplomato absolvent diplomato absolvent diplomato absolvent diplomato primar sindaco primar sindaco primar sindaco primar sindaco radicino radice radicino radice radicino radice radicino radice apparà apparire misip sabbia misip sabbia misip sabbia misip sabbia bukluc guaio bukluc guaio bukluc guaio bukluc guaio inchide chiuso inchide chiuso inchide chiuso inchide chiuso certo litigare certo litigare certo litigare certo litigare addormit addormentato addormi addormentato addormi addormentato Addormit, addormentato, spolotorie, lavanderia, spolotorie, lavanderia, spolotorie, lavanderia. Absolvent, diplomato, absolvent, diplomato, primar. Sindaco, primar, sindaco, radicino, radice, radicino, radice. Apparire, apparire, misipro, sabbia, misipro, sabbia. Bucluc, guaio, bucluc, guaio. Inchide, chiuso, inchide, chiuso. Adormit, addormentato, addormentato. Spolotorie, lavanderia, spolotorie, lavanderia. Planeta, pianeta. Planeta, pianeta. Planeta, pianeta. Planeta, pianeta. Trage, sparare. Trage, sparare. Trage, sparare. Trage, sparare. Suprafazzo, superficie. Suprafața, superficie. Brut, crudă. Brut, crudă. Brut, crudă. Brut, crudă. Duș, dușa. Duș, dușa. Duș, dușa. Dusch, doccia, ospite, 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 ospite. Palazzo Impotriva Contro Conformo Secondo Conformo Secondo Conformo Secondo Conformo Secondo Fund Parte inferiore Fund Parte inferiore Fund Parte inferiore Fund Parte inferiore Planeto Pianeta Planeta Pianeta Trage Sparare Trage Sparare Suprafazzo Superfice Suprafață Superfice Brut Crudă Brut Crudă Duși Ducea Duși Ducea Oasfete Oaspite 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 Palat Palazzo Palat Palazzo Impotriva Contro Impotriva Contro Conform Secondo Conform Secondo Fund Parte inferiore Fund Parte inferiore Datorie Debito Datorie Debito Datorie Debito Erroare Colpa Erroare Colpa Erroare Colpa Erroare Colpa Cadou Regalo Cadou Regalo Cadou Regalo Cadou Regalo Năoficial Informale Năoficial Informale Năoficial Informale Năoficial Informale Blunt Mite Blunt Mite Blunt Mite Blunt Mite Pasto Incolla Pasto Incolla Pasto Incolla Pasto Incolla Scutură Scuotere Scutură Scuotere Scutură Scuotere Scutură Scuotere zinto, bersaglio, zinto, bersaglio, zinto, bersaglio, zinto, bersaglio, ramuro, ramo, ramuro, ramo, ramuro. Ramo, Descerto, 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 Datorie, Debito, Datorie, Debito, Erroare, Colpa, Cadou, Regalo, Neoficial, Informale, Neoficial, Informale, Blunt, Mite, Blunt, Mite, Pastă, Incolla, Pasto, Incolla, Scutura, Scuotere, Scutura, Scuotere, Zinto, Bersaglio, Zinto, Bersaglio, Ramuro, Ramo, Ramuro, Ramo, Descerto, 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 Giusto, Calitate, Grado, Calitate, Grado, Calitate, Grado, Clipo, Immediato, Clipo, Immediato, Clipo, Immediato, Clipo, Immediato, Cale, Sentiero, Cale, Sentiero, Strigo, Grido, Strigo, Grido, Strigo, Grido, Strigo, Grido, Strigo, Grido, Gusto, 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 gust, gusto, recomandà, consigliare, recomandà, consigliare, recomandà, consigliare, diavolo, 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 eswa, fallire, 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 eswa, fallire fallire grammatica equitabil giusto calitate grado calitate grado clipo immediato clipo immediato cale sentiero cale sentiero strigat grido strigat grido gust gusto gust gusto recomanda consigliare recomanda consigliare diavol diavolo diavol diavolo fallire fallire grammatica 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 international internazionale internazionale disposizie umore dispozizie umore dispozizie umore dispozizie umore pace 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 semplice semplice imposta imposta speriat speriat anulare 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 difficile difficile anulare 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 pace semplice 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 imposta imposta speriat speriat impaurito speriat impaurito anulare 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 difficile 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 favoare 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 movimento miscare movimento miscare movimento singur singolo lucro lucro cosa lucro cosa lucro lucro cosa sa sa scavare sa scavare sa scavare sa scavare membru compagno membru compagno membru compagno membru compagno bocania drogheria bocania drogheria bocania drogheria bocania drogheria ferro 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 fier ferro fier ferro cui chiodo cui chiodo cui chiodo cui chiodo milo pietà milo pietà milo pietà milo pietà chiuveto lavello chiuveto lavello chiuveto chiuveto lavello miscare movimento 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 singur singolo singur singolo lucru cosa lucru cosa a scavare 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 membru compagno membru compagno bocania drogheria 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 ferro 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 chiuveto lavello chiuveto lavello instrument strumento instrument strumento strumento instrument strumento dopo trivo nello stesso modo Dopo trivo Nello stesso modo Doppodrivo Nello stesso modo Dopo trivo Nello stesso modo Tavano Soffitto Tavan Soffitto Tavan Soffitto Tavan Soffitto Dusino Dozzina Articol Articolo Articol Articolo Articol Articolo Articol Articolo Angust Stretto Angust Stretto Angust Stretto Angust Stretto O travo Veleno O travo Veleno O travo Veleno O travo Veleno Terren Posto Terren Posto Terren Posto Terren Posto Da semena Hanke Da semena Hanke Da semena Hanke Da semena Hanke Ceriliary Cerimonie Cer distributor Cerimonie Cerimone Cerimonia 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 Instrumento Instrumento Strumento Dopo trivo. Nello stesso modo. Dopo trivo. Nello stesso modo. Tavon. Soffitto. Tavon. Soffitto. Dozzino. Dozzina. Dozzino. Dozzina. Articol. Articolo. Articol. Articolo. Angust. Stretto. Angust. Stretto. O travo. Veleno. O travo. Veleno. Terren. Posto. Terren. Posto. De asemena. Anche. De asemena. Anche. Ceremonie. Cerimonia. Ceremonie. Cerimonia. Medicament. Droga. Medicament. Droga. Medicament. Droga. Medicament. Droga. Sbor. Sbor. Volo. Sbor. Volo. Sboro. Volo. Guide. Guida. Guide. Guida. Guida Nazione Popolazione Popolazione Situatie Situazione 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 SITUATI SITUAZIONE COMMERZ COMMERCIO COMMERZ COMMERCIO COMMERZ COMMERCIO COMMERZ COMMERCIO AMUSA DIVERTIRE AMUSA DIVERTIRE AMUSA DIVERTIRE AMUSA DIVERTIRE CARACTER PERSONAGIO CARACTER PERSONAGIO CARACTER PERSONAGIO CARACTER PERSONAGIO PE PARCURSUL DURANTE PE PARCURSUL DURANTE PE PARCURSUL DURANTE PE PARCURSUL DURANTE MEDICAMENT DROGA MEDICAMENT DROGA ZBOR VOLO ZBOR VOLO GUIDA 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 NAZIUNE NAZIONE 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 POPULACANCE POPULACIENES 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 SITUATIE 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 Commerz, commercio, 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 amusa, divertire, amusa, divertire, caractere, personaggio, caractere, personaggio, pe parcursul, durante, pe parcursul, durante, potop, alluvione, potop, alluvione, potop, alluvione, obicei, abitudine, obicei, abitudine, părăsii, partire, părăsii, partire, părăsii, partire, părăsii, partire, părăsii, partire, părăsii, partire, Bleu Marin Marina militare Braf Polvere Braf Polvere. Prof. Polvere. Calificare. Abilità. Calificare. Abilità. Calificare. Abilità. Uniforme. Uniforme. Angolo. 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 Chef. Capo. Chef. Capo. Chef. Capo. Chef. Capo. Farino. Farina. Farino. Farina. Farina. Farino. Farino. Farina. Potop Alluvione Potop Alluvione Obicei Abitudine Obicei Abitudine Parasi Partire Parasi Partire Bleu marin Marina militare Bleu marin Marina militare Prof Polvere Prof Polvere Calificare Abilità Calificare Abilità Uniforme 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 Unghi Angolo Unghi Angolo Chef Capo Chef Capo Faino Farina Faino Farina Miner Miner Maniglia Miner Maniglia Miner Maniglia Maniglia Lungime Lunghezza Lunghezza Lungime Lunghezza Lunghime Lunghezza Lunghezza Lungime Vecin Vicino di casa Vecin Vecino di casa. Preferire. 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 Sclav. Sclav. Unitate. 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 Equilibrio. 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 Vultur. Aquila. Vultur. Aquila. Vultur. Aquila. Vultur. Aquila. Concentra. Messa a fuoco. Concentra. Messa a fuoco. Concentra. Concentra. Messa a fuoco. a cadere a cadere a cadere a cadere a maniglia a maniglia lunghezza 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 vicino di casa vicino di casa prefera preferire prefera preferire sclav schiavo sclav schiavo unitate unità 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 equilibrio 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 a cadere a cadere a cadere livello livello Nivel Livello Nivel Livello Nici Ne Nici Ne Nici Ne Nici Ne Alunecare Scivolare Alunecare Scivolare Alunecare Scivolare Alunecare Scivolare Universo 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 Freezer Barbiere Freezer Barbiere Freezer Barbiere Freezer Barbiere Traccia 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 Cot Gomito Cot Gomito Cot Gomito Cot Gomito Fortà Vigore Fortà Vigore Fortà Vigore Fortà Vigore Cer Paradiso Cer Paradiso Cer Paradiso Cer Paradiso Probabil Probabile Probabil Probabile Probabile Probabil Probabile Probabile Nivel Livello Nivel Livello nici, né, alunecare, scivolare, alunecare, scivolare, universo, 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 freezer, barbiere, freezer, barbiere, traccia, traccia, cot, gomito, fortà, vigore, fortà, vigore, cer, paradiso, cer, paradiso, probabil, probabile, probabil, probabile, dad in cap, cenno, dad in cap, cenno, dad in cap, cenno, principio, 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 fumo, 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 superior, superiore, superiore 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 carbone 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 Prognoza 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 Provisione Istorie Storia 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 Plisto Elenco Plisto Elenco Plisto Elenco Plisto Elenco LISCIO DERANGIATO DERANGIATO CENNO PRINCIPIO PRINCIPIO FUMO SUPERIORE CARBONE PROGNOZO PREVISIONE ISTORIA STORIA PLISTO ELENCO PLISTO ELENCO NETED LISCIO DERANGIAT IRRITATO DEBASO DIBASE DEBASO DIBASE DIBASO DIBASE COMUN COMUNE COMUNE ALTFEL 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 STRAIN STRANIERO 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 DARE TREAMINTI RICORDARE TREAMINTI RICORDARE ALTFEL ENSTONO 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 SOCIETATE SOCIETATE Società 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 Util Utile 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 Dei mai jos. Sotto De mai jos. Sotto De mai jos. Sotto De mai jos. Sotto De bază Di base De bază Di base Comun Comune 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 Altfel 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 Ricordare Inștiințare Avizu Inștiințare Avizu Societate Società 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 Util Utile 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 De mai jos. Sotto De mai jos. Sotto Corrept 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 Corretta. Invidia. Mai departe. Via. Mai departe. Via. Onora. Onore. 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 Onora. Onore. bloccare serratura bloccare serratura bloccare serratura bloccare serratura romanzo Roman. Romanzo. Rol. Rolo. Rol. Rolo. Rol. Rolo. role ruolo vittoria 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 lungo accanto lungo accanto lungo accanto boom back cotone boom back Cotone Bumbak Cotone Corect Corretta Corect Corretta Invidia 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 Mai departe Via Mai departe Via Onora Onore Onora Onore Blocare Serratura Blocare Serratura Roman Romanzo Roman Romanzo Rol Ruolo Role Ruolo Vittoria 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 Lungo Accanto Lungo Accanto Bumbak Cotone Bumbak Cotone Avere Fortuna Avere Fortuna Avere Fortuna Avere Fortuna Lunga Questo Mio Lungo Avere Lungo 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 principale Nunca Noce Nunca Noce Nunca Noce Nunca Noce Trund Riga Trund Riga Trund Riga Trund Riga Etapo Passo Etapo Passo Etapo Passo Etapo Passo Sat Villaggio Sat Villaggio Sat Villaggio Sat Villaggio Dincolo Al di là Dincolo Al di là Dincolo Al di là Cuplu Coppia Cuplu Coppia Cuplu Coppia Cuplu Coppia Event Eveniment Evento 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 Avere fortuna, avere, fortuna, hop, luppolo, hop, luppolo, principale, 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 nunca, noce, nunca, noce, trund, riga, trund, riga, etapo, passo, etapo, passo, sat, villaggio, sat, villaggio, dincolo, al di là, dincolo, al di là, cuplu, copia, cuplu, copia, eveniment, evento, eveniment, evento, ingheța, congelare, ingheța, congelare, ingheța, congelare, in orice caz, però, in orice caz, però, in orice caz, però, in orice caz, però, masculin, maschio, masculin, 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 strofinare frega strofinare frega strofinare frega strofinare ancora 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 factura conto factura conto factura conto factura conto curaj coraggio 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 Excitare Castig Guadagno Câștig Guadagno Câștig Guadagno Câștig Guadagno Îngheța Congelare Îngheța Congelare In orice caz Però In orice caz Però Masculin Maschio Masculin Maschio Oferi Ofrire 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 Frega Strofinare Frega Strofinare Încă Ancora Încă Ancora Factură Conto Factură Conto Coraz Corazio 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 Excita Excita Excitare Excita Excitare Excitare Câștig Guadagno Câștig Guadagno Imaginare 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 Maniera Ordin Ordine Ordin Ordine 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 Sigur Sicuro Sigur Sicuro Sigur Sicuro Sigur Sicuro Grevo Sciopero Grevo Sciopero Grevo Sciopero Grevo Sciopero Gru Grano Gru Grano Gru Grano Gru Grano Vino Colpa Vino Colpa Vino Colpa Vino Colpa Raccolto Adecu Raccolto Adecu Raccolto Adecu Raccolto Esercizio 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 Divario Immagina Immaginare Immagina Immaginare Maniera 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 Ordin Ordine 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 Sigur Sicuro Grevo Sciopero Grevo Sciopero Gru Grano Gru Grano Vino Colpa Vino Colpa A decupa Raccolto A decupa Raccolto Esercizio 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 Decalage Divario Decalage Divario Casatori Sposare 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 Casatori Sposare Casatori Sposare Proprio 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 salvati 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 subiect soggetto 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 orkund ogni volta orkund ogni volta orkund ogni volta orkund ogni volta asufla soffio asufla soffio exista esistere adunà raccogliere adunà raccogliere adunà raccogliere match incontro match incontro match incontro match incontro durere dolori durere dolori durere dolori durere dolori casatori sposare casatori sposare proprio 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 salvati salvare salvati salvare subiect soggetto soggetto orkund ogni volta orkund ogni volta asufla soffio asufla soffio esistà esistere esistà esistere adunà raccogliere raccogliere adunà raccogliere match incontro match incontro durere dolori durere dolori sumo somma sumo somma sumo somma sumo somma daco se daco se daco se daco se bombo bomba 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 mort morto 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 fat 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 fatto massa pasto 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 pardon perdona pardon perdona pardon perdona pardon perdona mai mulți parecchi mai mulți parecchi mai mulți parecchi mai mulți parecchi Quado Coda Unselepciune Saggezza Unselepciune Saggezza Unselepciune Saggezza Unselepciune Saggezza Summa Somma Summa Somma Daco Se Daco Se Bomba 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 Mort Morto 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 Fat Fatto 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 Massa Pesto Massa Pesto Pardon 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 Mai mulți Parecchi Mai mulți Parecchi Quado Coda Quado Quado Coda Inselepciune Inselepciune Saggezza Inselepciune Saggezza Inselepciune Causa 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 Dipendere, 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 plic, busta, plic, busta, plic, busta, vinovat, colpevole. Vinovat, colpevole. Lectura, conferenza, tribù. Dovere, tribù. Dovere, tribù. Dovere, tribù. Dovere. Sfert. Trimestre. Sfert. Trimestre. Sfert. Trimestre. Sfert. Trimestre. Ammirare. Urmori. Traccia. Urmori. Traccia. Urmori. Traccia. Ammirare. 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 Provocare. Provocare. Sfida. Provocare. Sfida. Provocare. Sfida. Causa. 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 Depende. Dipendere. Depende. Dipendere. Plic. Busta. Plic. Busta. Vinovat. Colpevole. Vinovat. Colpevole. Lectura. Conferenza. Lectura. Conferenza. Trebuit. Dovere. Trebuit. Dovere. Sfert. Trimestre. Sfert. Trimestre. Urmări. Traccia. Urmări. Traccia. Admirar. Ammirare. Admirar. Ammirare. Provocare. Sfida. Provocare. Sfida. Descrie. Descrivere. Descrie. Descrivere. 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 Mediu inconjurator. Ambiente. Mediu inconjurator. Ambiente. Mediu inconjurator. Ambiente. Mediu inconjurator. Ambiente. a turnar a pendere a turnar a pendere a turnar a pendere a de passi superare a de passi superare a dei passi, superare, raramente, uscior, leggero, uscior, leggero, uscior, leggero, uscior, leggero, tradizia, tradizione, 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 avantage, vantaggio, avantage, vantaggio, avantage, vantaggio, avantage, vantaggio, cittadino, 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 d'orinzo, desiderio, d'orinzo, desiderio, d'orinzo, desiderio, descriere, descriere, medio inconsurator, ambiente, medio inconsurator, ambiente, a tornar, appendere, a depassi, superare, a depassi, superare, raramente, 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 uscior, leggero, uscior, leggero, tradizia, tradizione, tradizia, tradizione, avantage, vantaggio, avantage, vantaggio, cittadino, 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 d'orinzo, desiderio, d'orinzo, desiderio, porto, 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 logico, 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 logico palido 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 aprimi ricevere aprimi ricevere apri mi, ricevere, apri mi, ricevere, transport, mezzi di trasporto, transport, mezzi di trasporto, transport, mezzi di trasporto, permette, permettere, permette, permettere, permette, permettere, permette, permettere, comparazie, confrontare, comparazie, confrontare, Comparrazie Confrontare Dedica Dedicare Dedica Dedicare Dedica Dedicare Dedicare Măsura Estensione Măsura Estensione Măsura Estensione Măsura Estensione Toc Tacco Toc Tacco Toc Tacco Toc Tacco Port Porto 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 Logico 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 Palid Palido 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 Aprimi Ricevere Aprimi Ricevere Transport Mezzi di trasporto Transport Mezzi di trasporto Permite Permettere Permite Permettere Comparatie Confrontare Comparatie Confrontare Dedica Dedicare Dedica Dedicare Măsura Estensione Măsura Estensione Toc Tacco Toc Tacco Plumon Polmone Plumon Polmone Plumon Polmone Plumon Polmone Rabdator Paziente Rabdator Paziente Rabdator Paziente Rabdator Paziente Regione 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 Fiducia Cantitate Cantitate Comporre Diferit Diverso Tarif Tariffa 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 Fuerte Altamente Fuerte Rabdator Patiente Rabdator Patiente Regiune Regione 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 Resolva Resolvere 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 Incredere Fiducia Incredere Fiducia Cantitate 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 Quantità Compone Comporre Compone Comporre Diferit Diverso Diferit Diverso Tariff Tariffa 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 Forte Altamente Forte Altamente Administra Gestire Administra Gestire Administra Gestire Administra Gestire Flammate Inflammate Dolorante Inflammate Inflammate DOLORANTE DOLORANTE PE SOPRA PE SOPRA PE SOPRA PE Sopra Stramoș Antenato Stramoș Antenato Stramoș Antenato Stramoș Antenato Desactivat Disattivare Disattivate Disattivare Disattivate Disactivare Febre Inchiuriere Asumere Asumere Inchiuriere Asumere Inchiuriere Asumere Masiv Masicio Masiv Masicio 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 Periado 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 RIMANERE ADMINISTRAP GESTIRE INFLAMMAT DOLORANTE PE SOPRA PE SOPRA STRAMOţ ANTENATO STRAMOţ ANTENATO DESACTIVAţI DISACTIVARE DESACTIVAţI DISACTIVARE FEBRĂ FEBRE INCHIURIERE ASUMERE INCHIURIERE ASUMERE MASIV MASSICCIO MASSICCIO PERIODO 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 RIMANERE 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 ZADAR ZADAR VANO ZADAR VANO ZADAR VANO ZADAR VANO AAPPLY APPLICAR APPLICARE AAPPLYCARE APPLICARE applica, applicare, conettati, collegare, conettati, collegare, conettati, collegare, disporea, scomparire, disporea, scomparire, disporea, scomparire, figura, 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 sfunt, santo, sfunt, santo, sfunt, santo, răspuns, răspundere, răspuns, răspundere, răspuns, răspuns, răspundere, acru, aspru, acru, aspru, acru, aspru, valoare, valore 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 fel ordinare fel ordinare zadar vano zadar vano applica applicare applica applicare conettati collegare conettati collegare disporea scomparire disporea scomparire figura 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 sfunt santo sfunt santo răspuns răspundere răspuns răspundere acru aspro acru aspro valore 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 argumenta argumenta discutere argumenta discutere argumenta argumenta discutere considera, tenere conto, considera, tenere conto, considera, tenere conto, considera, tenere conto, disastro, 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 iubitor, affettuoso, iubitor, affettuoso, iubitor, affettuoso, iubitor, affettuoso, menzione, citare, menzione, citare, menzione, citare, placere, piacere, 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 rapport, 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 rapporto, rapport, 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 personale, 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 Personale Variare Variare Face pubblicitate Argumentare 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 Discutere Considerare Tenere conto Disastro Disastro Iubitor Affettuoso Iubitor Affettuoso Menzione Citare Menzione Citare Piacere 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 Rapport Rapporto Rapport Rapporto Personale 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 Varia Variare Varia Variare Face pubblicitate Pubblicizzare Face pubblicitate Pubblicizzare Distrugge Distruggere Distrugge Distruggere Distrugge Distruggere Distrugge Distruggere Distruggere Grabo Fretta, grabo Fretta, grabo Fretta Pierder Perdita Pierder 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 Passeggeri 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 Riforma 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 Tendenza tendinzo assista assistere assistere assista assistere assista assistere consta consistere consta consistere consta consistere consta consistere discutà discutere discutà discutere discutà discutere discutà Discutere Sursa de venit Reddito Sursa de venit Reddito Sursa de venit Reddito Sursa de venit Reddito Distrugge Distruggere Distrugge Distruggere Grabo Fretta Grabo Fretta Perder Perdita Perder Perdita Passager Passeggeri Passager Passeggeri Riforma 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 Tendenzo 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 Tendenza Assistar Assistere Assistare Assistere Discutere Sursa de venit Reddito Sursa de venit Reddito Messager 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 inquinare etapo palcoscenico etapo palcoscenico etapo palcoscenico etapo palcoscenico atentat un cercare tentativo atentat un cercare tentativo atentat un cercare tentativo atentat un cercare tentativo conține contenere conține contenere conține CONTENERE CONSINE CONTENERE INSISTA INSISTERE INSISTA INSISTI RE INSISTA INSISTERE INSISTA INSISTERE MILITAR MILITARE MILITAR Militare Gomma da cancellare Occeo Acciaio Votazione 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 Messaggio Messaggio Inquinare Etapo Palcoscenico Etapo Palcoscenico Atentat Incercare Tentativo Atentat Incercare Tentativo Conține Contenere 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 Insista Insistere Insistere Militar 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 Militare Coutinho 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 Vot Ozzel Acciaio Vot Votazione Vot Votazione Autore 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 Dornic Desideroso. Dormic. Desideroso. Dormic. Desideroso. Dormic. Desideroso. Intenzionazo. Avere intenzione. Intenzionazo. Avere intenzione. Intenzionazo. Avere intenzione. Intenzionazo. avere intenzione muscchi muscolo muscchi muscolo muscchi muscolo muscchi muscolo turnar, versare, turnar, versare, turnar, versare programma talie vita talie vita talie vita talie vita dafin baia dafin baia dafin baia dafin baia crimom crimine crimom crimine crimom crimine crimom crimine castiga guadagnare castiga guadagnare castiga guadagnare castiga autore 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 dornic desideroso dornic desideroso intenzionato avere intenzione intenzionato avere intenzione muschi muscolo muschi muscolo turna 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 Programa Talie Vita Vita Dafin Baia Dafin Baia Crima Crimine Crima Crimine Custiga Guadagnare Custiga Guadagnare Redireziona Inoltrare Redireziona Inoltrare Redireziona Inoltrare Redireziona Inoltrare Mister Mistero Mister Mistero Mister Mistero Mister Mistero Secretar Secretario Secretar Secretario Secretar Secretario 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 Livra Fornitura Livra Fornitura Livra Fornitura Livra Fornitura Umbla Vagare Umbla Vagare Umbla Vagare Umbla Vagare Amar Amaro Amar Amaro Amar Amaro Amar Amaro Crud Crudele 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 editazzi, modificare, speria, spaventare. Spaventare, inventare, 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 redirezionare, inoltrare, redirezionare, inoltrare. Mister, mistero, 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 secretar, segretario, secretar, segretario, livra, fornitura, livra, fornitura, umblà, vagare, umblà. Vagare, amar, amaro, amar, amaro, crud, crudele, crudele. Editazzi, modificare, editazzi, modificare, speria, spaventare. Spaventare, inventare, inventare. Inventare Nativo Progetto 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 Sezione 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 Aunghiti Ingoiare Aunghiti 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 Avertisà Avvisare Avertisà Avvisare Avertisà Avvisare Avertisà Avvisare Bloc Bloccare Bloc Bloccare Bloc Bloccare Bloc Bloccare CULTURA EFFECT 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 COMBUSTIBIL CARBURANTE COMBUSTIBIL CARBURANTE COMBUSTIBIL CARBURANTE COMBUSTIBIL CARBURANTE IMPLICA COINVOLGERE IMPLICA COINVOLGERE IMPLICA COINVOLGERE IMPLICA COINVOLGERE NATIV NATIVO NATIV NATIVO PROJECT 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 SEZIONE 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 AINGHITI INGOIARE AINGHITI INGOIARE AVERTISTA AVVISARE AVWISHTA AVVISARE BLOCK BLOCCARE BLOCC BLOCCI BLOCCARE CULTURA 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 Effetto Combustibile Combustibile Implica Coinvolgere Implica Coinvolgere Natura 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 Proprietà Selezionare Proprietà Selezionare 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 Deșeuti Rifiuto Deșeuti Rifiuto Deșeuti Rifiuto Deșeuti Rifiuto Impromuta Prendere in prestito Impromuta Prendere in prestito Impromuta Prendere in prestito Impromuta prendere in prestito, infrungere, la sconfitta, infrungere, la sconfitta, infrungere, la sconfitta, infrungere, la sconfitta, a legge, eleggere, a legge, eleggere, a legge, eleggere, funzione, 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 funzione. Funzione Bisuteri Gioielli Bisuteri Gioielli Bisuteri Gioielli Bisuteri Gioielli Naturo Natura Naturo Natura Proprietate Proprietà Proprietate Proprietà Selectați Seleționare Selectați Seleționare Jura Giurare Jura Giurare Deșeuti Refiuto Deșeuti Refiuto Împrumuta Prendere in prestito Împrumuta Prendere in prestito Îmfrângere La sconfitta Îmfrângere La sconfitta Alegge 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 Eleggere Funcție Funzione Funcție Funzione Bijuterii Bijuterii Gioielli Bijuterii Gioielli Aproape Quasi Aproape Quasi Aproape Quasi Aproape Quasi Măndru Orgoglioso Măndru Orgoglioso Măndru Orgoglioso Măndru Orgoglioso Serios Grave Serios Grave Serios Grave Serios Grave Teribil Teribile Teribil Teribile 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 Scurt Breve Scurt Breve Scurt Breve Scurt Breve Apăra Difendere Apăra Difendere Apăra Difendere Apăra Difendere ELECTRONICO ELECTRONICA FONDO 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 AVA於LOC si verificano AVA于LOC si verificano AVA于LOC si verificano AVA于LOC si verificano DOVENI dimostrare DOVENI dimostrare DOVENI dimostrare doveri dimostrare aproape quasi aproape quasi mandru orgoglioso mandru orgoglioso serios grave serios grave teribil teribile teribil teribile scurt breve scurt breve apăra difendere apăra difendere electronică electronica elettronica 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 fond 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 avea loc si verificano avea loc si verificano doveri dimostrare doveri dimostrare ombra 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 Gola. Capabile. Capace. Capabile. Capace. Capabile. Capace. Capabile. Capace. Grado. Angaggia. Impiegare. Angaggia. Impiegare. Angaggia. Impiegare. Angaggia. Impiegare. Oficial. Ufficiale. Oficial. Ufficiale. Oficial. Ufficiale. Pedepsii. Punire. Pedepsii. Punire. Pedepsi Punire Pedepsi Punire Dea lungul Pertutto Dea lungul Pertutto Dea lungul Pertutto Dea lungul Pertutto Suapta Susurro Suapta Susurro Suapta Susurro Suapta Susurro Capacitate Capacità Capacitate Capacità Capacitate Capacità Capacitate Capacità Umbro ombra, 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 gt, gola, gt, gola, capabil, capace, capabil, capace, grad, grado, grad, grado, angaja, impiegare, angaja, impiegare, oficial, ufficiale, ufficiale, pedepsii, punire, pedepsii, punire, de-a lungul, per tutto, de-a lungul, per tutto, schuapto, sussurro, schuapto, sussurro, capacitate, capacità, capacitate, capacità, cerere, a richiesta, cerere, a richiesta, cerere, a richiesta, a incoragia, incoraggiare, a incoragia, incoraggiare, a incoragia, incoraggiare, a incoragia, incoraggiare, generazie, genera' zio ne, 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 genera zio ne, genera' zio ne, genera' zio ne, genera zio ne, genera' zio ne, genera' zio ne, genera' zio ne, genera' zio conduce opinia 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 comporare acquista coporare acquista comporare acquista comporare acquista Vergogna Strump Stretto Strump Stretto Strump Stretto Strump Stretto Disposto Carriero Carriera Carriero Carriera Carriero Carriera Carriero Carriera Cerere Richiesta Cerere Richiesta A Incoragia Incoraggiare A Incoragia Incoraggiare Generazie Generazione Generazie Generazione Conduce Condurre Conduce Condurre Opinia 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 Opinione Cumporare Acquista Cumporare Acquista Rucine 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 Vergogna Strump Stretto Strump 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 Stretto Dispus Disposto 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 Carriero Carriera Carriero Carriera Grazie a tutti.